Proseguendo nell'argomento inerente alla divisione tra polinomi, siamo ora ad affrontare un caso particolare, cioè il caso che vede come polinomio divisore un binomio nella forma x meno a, dove a è un numero reale qualunque. In questo caso, per determinare il polinomio quoziente e il polinomio resto, possiamo utilizzare un procedimento assai rapido detto regola di Ruffini. Una regola che permette di calcolare i coefficienti del polinomio quoziente Q e il resto R. D'accordo? Facciamo quindi il seguente esempio. Vogliamo calcolare il quoziente e il resto della divisione tra il polinomio 3x alla seconda meno 10x meno 9 e il binomio di primo grado x meno 4. Notiamo che questo binomio è proprio nella forma x meno a, d'accordo? Con a uguale a 4, va bene? Se questo binomio fosse stato scritto come x più 4, nel nostro caso si sarebbe presentato con a uguale appunto a meno 4, va bene? Andiamo a vedere come si sviluppa la regola di Ruffini. Per quanto riguarda la regola di Ruffini, abbiamo bisogno che il polinomio dividendo, il polinomio e il binomio divisore siano completi. Per quanto riguarda il binomio divisore non c'è nessun problema, è un binomio, ha il termine di primo grado e il termine di grado 0. Per quanto riguarda invece il polinomio dividendo, eventualmente se lo si deve completare lo si completa, come abbiamo visto con divisione, quel metodo ordinario di divisione tra polinomi. Come facciamo a sviluppare la regola di Ruffini? Andiamo a scrivere i coefficienti del polinomio dividendo in questo modo. Guardate, ho riportato il più 3, il meno 10 e il meno 9. Cosa faccio? Metto giù due righe verticali a sinistra dell'ultimo coefficiente, anzi scusate, del coefficiente di grado massimo, del termine di grado massimo del polinomio dividendo, e vado a mettere un'altra riga verticale tra il termine noto del polinomio dividendo e il termine di grado 1. Va bene? Lascio una riga vuota e scrivo, metto giù una riga orizzontale. Appena sopra la riga orizzontale e a sinistra di questa prima riga verticale vado a mettere il mio numero A. Vedete? Il numero A è proprio il termine noto del binomio divisore. Dato che stiamo dividendo per x meno A, d'accordo? Vedete? A assume, in questo caso, il valore più 4. Se avessi diviso per x più 4, al posto di più 4 mettevamo appunto meno 4, quindi mettiamo sempre il termine che è opposto del termine noto del binomio divisore. Va bene? Adesso applichiamo quella che è la regola vera e propria di Ruffini. Ci concentriamo su questo primo coefficiente, cioè nel coefficiente del termine di grado massimo. Questo cosa facciamo? Lo ricopiamo verticalmente qui sotto. Va bene? Questa è la nostra prima operazione. La seconda operazione è la seguente. Moltiplichiamo più 3, che abbiamo scritto nella riga inferiore, con il più 4, col termine noto, l'opposto del termine noto, del binomio divisore. Più 3 per più 4 cosa fa? Più 12. E lo andiamo a scrivere qui sotto. Andiamo a eseguire l'addizione algebrica tra meno 10 e più 12. Cosa fa? Più 2. Ripetiamo la moltiplicazione. Più 2 che moltiplica più 4. Cosa fa? Più 8. E
qui rieseguiamo nuovamente l'addizione algebrica. Meno 9 più 8 uguale a 1. Cosa abbiamo ottenuto? Qui abbiamo ottenuto i coefficienti del polinomio quoziente. Va bene? Sono due coefficienti, questo è il termine noto, questo sarà il termine di grado 1. Proprio il fatto che dividendo un polinomio di grado 2 per un binomio di grado 1, se noi facciamo la sottrazione tra i gradi, cosa otteniamo? Otteniamo un quoziente di grado 1. Quindi qua cosa scriveremo? Che il quoziente è uguale a 3x più 2. Va bene? Mentre il resto, in questo caso, r di x è uguale a 1. D'accordo? Noi sappiamo che per il teorema della divisione euclidea, che abbiamo precedentemente visto, d'accordo? Vi ricordate questo teorema analizzato nel precedente video, va bene? Abbiamo che il polinomio ad x, cioè il polinomio dividendo, è uguale al prodotto tra il polinomio divisore per il polinomio quoziente più il polinomio resto. Lo applichiamo in questo caso, quindi cosa abbiamo? A di x, 3x alla seconda meno 10x meno 9, deve essere uguale a x meno 4, d'accordo? Che è il divisore, che moltiplica il polinomio quoziente, 3x più 2, al quale si va a sommare appunto il resto. Va bene? Il resto è meno 1. D'accordo? L'avevo precedentemente sbagliato. Benissimo. Vediamo se è proprio vero. Vediamo se questa espressione algebrica è proprio uguale al polinomio dividendo. Applichiamo la proprietà distributiva. X per 3x, 3x alla seconda. X per più 2 fa 2x. Meno 4 per 3x fa meno 12x, e questo ci siamo, meno 4 per più 2 fa meno 8. Andiamo a sommare tra loro i termini simili, meno più 2x meno 12x fa meno 10x, meno 8 meno 1 fa appunto meno 9. Ecco che abbiamo ottenuto proprio il polinomio dividendo. Il teorema della divisione euclidea, d'accordo, funziona. Ci tengo a precisare che se andavamo a sviluppare il metodo tradizionale di divisione tra polinomi ottenevamo lo stesso identico risultato, perché scriviamo 3x alla seconda meno 10x meno 9, scriviamo qui x meno 4. Cosa si fa? Si va a dividere il termine di grado massimo del dividendo per il termine di grado massimo del divisore. 3x alla seconda diviso x fa 3x. Vado a calcolare il resto moltiplicando 3x e cambiando di segno il prodotto per il divisore, 3x per x fa 3x alla seconda, col segno meno, 3x per meno 4 fa meno 12x, cambiato di segno, più 12x. Calcolo verticalmente il resto, qua abbiamo 0, meno 10 più 12 fa più 2 e riporto il meno 9 verticalmente qua. Mi fermo? No, assolutamente, perché ho ancora un resto di grado 1, va bene, che è un grado uguale a quello del polinomio divisore, 2x diviso x fa 2, va bene, quindi vado a moltiplicare il 2 per il polinomio divisore, meno 2x e più 8, calcolo il resto e ottengo proprio meno 1. Facciamo quindi adesso un breve confronto tra la divisione ordinaria, quella con metodo tradizionale, va bene? E la divisione sviluppata con la regola di Ruffini. Cosa posso notare? Posso notare che la regola di Ruffini è una sorta di schema semplificato della divisione ordinaria tra polinomi. Perché? Guardate questa colonna verticale meno 10 più 12, d'accordo? Me la ritrovo anche qui. Vedete? Il più 2 del polinomio quoziente non ce l'ho verticalmente, in questo caso non ce l'ho sfasato, ce l'ho qui, d'accordo? Qua invece ce l'ho in questa posizione.
Mentre cos'è che possiamo notare? Possiamo notare che questo meno 9 e questo più 8, d'accordo? Quindi sulla colonna del termine noto, che dà il resto meno 1, me la ritrovo anche qua, col suo resto meno 1. Quindi ci siamo abbastanza, va bene, ci sono parecchie affinità tra la regola dei Ruffini e la divisione eseguita con metodo tradizionale. Ci chiediamo come mai funziona la regola di Ruffini. Funziona principalmente per due motivi. Il primo motivo è dovuto al fatto che il divisore ha grado 1, va bene? Quindi consideriamo sempre il divisore nella forma x meno a. Quindi il quoziente ha il grado del dividendo abbassato di 1. Vedete? Il ragionamento che abbiamo fatto prima. Grado 2 il dividendo, grado 1 il divisore, il quoziente avrà il grado del dividendo, scusate, abbassato sempre di 1. Va bene? E quindi infatti il grado del quoziente in questo caso è 1. Di conseguenza il quoziente ha un numero di coefficienti pari a quello del dividendo meno 1. Vedete? Il dividendo ha 3 coefficienti, mentre il quoziente ne ha 2. D'accordo? Sempre per quella famosa regoletta del polinomio completo, d'accordo? Ordinato completo in x, che dice che se un polinomio è di grado n, cosa avrà? N più 1 termini. Va bene? Il secondo motivo per il quale Ruffini funziona è questo, è il seguente: nel divisore x meno a il coefficiente della x è 1. D'accordo? Quindi il primo coefficiente del quoziente sarà uguale al primo coefficiente del dividendo. Qui abbiamo sempre 1. D'accordo? Quindi è chiaro che mi troverò sempre come primo coefficiente del quoziente uguale al primo coefficiente del dividendo. Questo è ancora più chiaro quando eseguiamo la divisione col metodo tradizionale. Vedete? 3x al secondo diviso x è proprio uguale a 3x.